Italia Salvatore Sirigu Giovanni Di Lorenzo Giorgio Chiellini Leonardo Spinazzola Manuel Locatelli Marco Berratti Lorenzo Pellegrini Giorginio Andrea Belotti Lorenzo Insigne Domenico Berardi Stefano Sensi Emerson Federico Chiesa Francesco Acerbi Brian Cristante Ciro Immobile Niccolò Varella Leonardo Bonucci Federico Bernardeschi Gianluigi Donnarumma Giacomo Raspadori Alessandro Bastoni Alessandro Florenzi Raffaele Toloi Alex Meret Rebugh Raffaele P interfaces Domenico Sincrony Fit Domenico Domenico Giorgio Grazie.